Cristina, sei tu? Piacere. Piacere, Davide. Allora le regole le conoscete tutti. Sette bello vinci a soperte. Sette bello vinci a soperte. A soperte sette bello vinci. Dov'è il sette bello? Dov'è? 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 A sinistra. Ci vogliono i soldi. Che bravo. Vediamo. Sarai fortunato la prossima volta. Era qua. Oh, guardate chi ci sta, una bomber! Uè, una bomba, lo da porta a questo! Ma non vai, oggi non da fai la partita! Oggi no, domani! Domani è l'altro giorno! Mo è un coso! Tieni pure a sta bella guaglione vicino che ti porto fortuna! Andiamo una cosa di soldi! Allora le regole le conoscete tutti, sempre se te bello vinci a soperte! Cristina, qua sono tutti amici. Se vogliamo vincere mi devi aiutare. Tieni la mano fissa sulla puntata e non l'amore per nessun motivo, capito? Sì. Dov'è il sette bello? Dov'è? Amici, fratello. Forza. Vada, c'è qua. Non l'amore. Bravo. Sicuro? Acceso. 50 euro va bene. Vai, una qua. E vai, hai già vinto. Che mazzo che te ne vinto. Hai capito? Non volevo manco i uomini. È tutto scemo, non sapevi fatto su. Uè, una boh, e cavoli fa divertire, un 50 euro, cacione minimo 300 euro. Come minimo? Come hai fatto a vincere? Fammi avere pure a me. Giochiamo un'altra volta. Io, che c'è? Sette bello vinci, altra carta aperta. Sette bello vinci, altra carta aperta. Giocate. È qua. Sempre centrale, eh? Non la muovere. Non ti muovere. Ah, volte 100 euro, ah. Non ti muovere. Oh! E va bene, 100 euro va bene. Là, oi. E proprio mi dispiace. Là, oi. E che ti pensavo, che eri sempre una donna? La volta a perdere sempre. No. E volessi vincere sempre. Volevo portare i soldi a casa. Allora rifacciamo un'altra partita, chi vuole giocare? Varovicia, mezzo di scemo! Una boa valigia! Oh. Ci vuole, vieni a casa! La valigia! Ma da via da chi? Ma i tuoi vicini di casa sono tutti quanti così? Tutta la città è così. Ah, vivi solo? Mia mamma è morta 2 anni fa. Avevo un gatto, ma se lo sono mangiato le zoccole. E a livello di lavoro, che fai? Studio. Non toccare. Può essere pericoloso. Ma dove cavolo sono capitata? Per questo che ti chiamano Bombarolo. Tu fai le bombe? Shh, non gridare. C'è qualche bomba. Perché? Non ti piacciono le bombe? Oh, ma sei fuori di testa. No, io ne stavo preparando anche una per te. Ma poi ha bussato il vicino. Voleva i soldi del condominio. Ma dove cazzo sono capitata? Ma sei tu Davide, quello di internet? No, perché sei strano, sei diverso. Strano? Sono io Davide. Tu hai detto che non eri mai stata a Napoli e volevi un fine settimana esplosivo. Io ti ho invitato qua e non tradirò le tue aspettative. Perché? Sei delusa? No, Cocco. Meno male, io ho preparato tutto per me e per te. Andrà tutto alla meraviglia. Sì, ma non ti mettere strane idee in testa. Io sono qui solo perché non hai una webcam. Quindi, dimmi dov'è la mia stanza e soprattutto, tieni le tue bombe lontane dal mio culo. La tua stanza? Puoi dormire sul mio letto. Eh no, proprio di questo ti parlavo. Io dormirò qua a terra, tanto già sono abituato. A volte mi addormento così quando studio fino a tardi.
Allora va bene. Vuoi andare a dormire adesso? Sì, Coco. Buongiorno. Buongiorno. Caffè? L'ho appena fatto. Dormito bene, vero? Ti ho visto. Io invece ho lavorato. Vedi questo cavo rosso? Se lo strappo, saltiamo in aria con mezzo quartiere. Interessante. E se strappi quello verde? Quello verde la disinnesca. Sempre con questa storia delle bombe. Sono bombe vere? A che ti servono? La bomba è fatta per scoppiare. Anche quella scoppia? Questa è una delle più grandi che ho mai fatto. Scoppierà. Ho sempre fatto bombe per farle scoppiare. Il punto non è se la bomba scoppia, ma dove. Ho capito, tu sei una sorta di anarchico bombarolo alla Sacco e Vanzetti. Sacco e Vanzetti non c'entrano niente con le bombe. E poi a me non interessa la politica. Ho sempre fatto le bombe per piacere di farle. Le ho fatte per Capodanno, sì, da quando ero piccolo. Nel mio quartiere mi portavano il materiale e io regalavo loro la migliore festa di tutta la città. Ho anche fatto dei lavori su commissione. Ma la mia è una passione che la gente non capisce. Anzi, non rispetta. La bomba è una cosa seria. Troppo seria per farla capire a questa gente. Questa città è una merda. Qua vige la legge del più forte. Anzi, del più ignorante, del più incivile. Mi prendono in giro solo perché non sono come loro. E dai però, non esagerare. Ci sarà qualcuno che ti vuole bene. Ah sì, a te chi è che ti vuole bene? Che su internet dicevi che questo mondo è una merda. Non hai fiducia in nessuno perché nessuno si merita niente. Che vorresti sentire un grande botto e vederli tutti scomparire. Vabbè, io ho detto così, ma era un modo di dire. Cioè sì, il mondo è una merda, però io tu non... Tu non fai niente a riguardo. Preferisci lasciarlo lì com'è piuttosto che fare la tua parte. Ho fatto anch'io come te per tanti anni, ma ora mi sono scocciato. Credevo che eri diversa e che stavi dalla mia parte. Vabbè, non fa niente. Non pretendo che tu mi segua. Andrò avanti lo stesso da solo. Davide. Che cosa stanno costruendo là? Un ascensore pubblico. Certo, vero che questa città è piena di colline, di discese. Sì, ed è anche forse la città più scavata al mondo. Per ogni palazzo che vedi, sotto c'è un buco. Tu ti interessi di queste cose, vero? Per quello che ci sono tutte quelle mappe a casa. Sono carte del sottosuolo, giusto? Sì, tutta la città antica è attraversata da cunicoli sotterranei. Però sarebbe bello farsi un giro sottoterra. Lo farai. Sai, non vedo l'ora. Ma solo se mi darai una mano col mio piano. Ancora con questa storia? Ma non riesci a pensare ad altro, Domani è sabato, divertiamoci. Domani notte c'è una festa. Ti porterò lì. Poi, prima di mezzanotte, io scenderò nel sottosuolo. Sotto quel palazzo c'è uno degli ingressi alla città sotterranea. Se vuoi, puoi venire con me. Festeggeremo a modo mio. Qualcosa mi dice che vuoi portarti la bomba. Credimi, sono anni che sto aspettando questo momento. Tu sei pazzo. Ma perché questo tarlo? Che vuoi fare? Ti rendi conto che succede se scoppia una bomba sottoterra? Fai una strage. Perché poi? Non c'è niente che giustifica tutto questo odio. Io ti ho spiegato. Ma che mi hai spiegato? Sei un depresso come forse più di me. Cristina, ci sono cose che non è facile spiegare. Niente potrebbe giustificare ciò che vuoi fare. Domani ho sentito che c'è una festa in piazza, un concerto di Gigi D'Alessio. Perché non andiamo là? Nomina questo individuo in mia presenza. Oh, calma, calma, stavo scherzando, Invece dovremmo andare proprio là. Andiamo a prendere in giro tutta la gente. Io e te contro di loro, ok? No, no, Milano, neanche per scherzo. Davide. Io domani vado laggiù. Tu fa quello che vuoi. Io verrò alla festa, ma non scendo con te nel sottosuolo. No, non voglio vedere se hai il coraggio di uccidere anche me. Io ti verrò a chiamare. Scapperemo insieme prima dell'esplosione. Ho
oggi è come oggi, lo stesso tempo porto rilorgi, stessi facce, stessi tracci, stessi rammaggi, lo stesso bisogno scava quell'ogno per trovare coraggio, stessa attura, stessi parti, stessi canovacci. Canoraggio il sole non esce quando si nato ombrella, resta piglia l'acqua sotto stella, stessa Iacovella, stessa sangue per Dracula, stessa infamo cenacle, stessa traffica a Napoli, chi ha Lucca e ama bella, chi per rotin vivi in dallaggi, chi incatena in montaggio, me stesso sentimento noi e come non contagio, in un saccio a voi mannaggia avuto un assaggio, giorno si ripete nel resto co cuore ghiaccio, già saccio come va a fornir, monta a fatica, scina per fumare e poi a ma dormire, se non va così, posso capire che è rumena che ma leva ta capo che ammanza massa stessa prere che rimila anna si mani male capo insamme chi sto danno non puntamme c'è quanto pesa sta carne resta una canna paveno viaggio diverso ma è sul non miraggio e quindi caccia stessi versi e non già faccio più si sta vita in un déjà vu ma abbandonasse come sotto messa a bambola voodoo rimella tu caccia fa tanto che le cama porta sti comportamenti e sull'inerzia e niente più e non già faccio più si sta vita in un déjà vu ma abbandonasse come sotto messa a bambola voodoo almeno rindalla che sta vita solita cagnasso qualche cosa e non resta a noi ma soddisfazione che si scrolla colla pretese che si accolla ne stregnano colla mentre sta capo non si scolla tra collette, cravatte, colleghe che faccio sempre più sfatto che scolla in fronte una routine che te schiaccia sopraffatta già rollo un ri ma gira ne spalla mentre ma gira ne palla per fattere mi ma quanto loro che passano ancora vedo contro loro che non lasciano passa manco uno spiffero errore non si può capire è un tributio tra corse di corse con... che sta vita solita cagnasso qualche cosa non restasse anonima in un... Prima cosa lui guarda me zavì web chi come me ne posso ubi rinne macchina che passano e che vanno e venano o prossimo si tu stavolta si se fermano loro sanno già a chi avesse una pigliama buona trua con chi so buona piglia e guaiuno schifo ne guardi guarda schifo ne guaiuno sta storia è vecchia come mo mai nessuno e sa c'è già che mo loro non si arrenano loro accomandano e loro non te credono scenano in de macchina e tu guardano storta se ne fate niente male web allora è già tua. E so sti cose che fanno a raggia rinda ma che stavolta sente che c'è vinta sia pistola che mo tengo sui parole.
scamparinto si va l'umiltà. E mercenare sconosciuto, poi ti ha fatto sullo scesi a grassa nu pari s'aiuto. Ogni atto porta spesa, gassa e nu mari caruto. Si arriva ma fino mese che per grazia ricevuto. Se mi indesiderata, noi venimmo a posto. Rinta lista ricchi un merda, stongo primo posto. Sì signore, visti ho chiatta con una mano te saluto. Cucchellata, te studo, paletta, ngoppa, giacchetti velluto. Mi sa gemma, ma presenta cavra che te la punta. E si viene appresa a noi, pierda tempo e salute. La vita mia è composta, lo spazio è bianco accumulato. Fra nu righe nati, tutti piezza, viaggio che agitata. Se un lutto costa, ora in novembre sta in prezza esata. Pure un coppia, pezzo usata, che top consumata. Vita mia è composta, lo spazio è bianco accumulata. Fra nu righe nati, tutti piezza, viaggio che agitata. Se un lutto costa, ora in novembre sta in prezza esata. Pure un coppia, pezzo usata, che top consumata. La vita mia è composta, lo spazio è bianco accumulata. Fra nu righe nati, tutti piezza, viaggio che agitata. Se un lutto costa, ora in novembre sta in prezza esata. Pure un coppia, pezzo usata, che top consumata. La vita mia è composta, lo spazio è bianca accumulata. Torna dietro, risali. L'hai già piazzata, andiamo a spengerla. E perché mai? Ora dobbiamo solo andare. Fermo. Ah! Che vuoi fare, stupida? Scappa finché sei in tempo. E va bene. Se non la vuoi disinnescare tu, lo farò io. Sicuro, se sali ora ti accompagno. Ma se vai a toccare la mia bomba, io mi tirerò la corda e ti lascerò qua sotto, intrappolata per sempre. Davide, ora però puoi dirmelo. Perché? Perché? Cristina, ti dovrei raccontare una lunga storia, ma non ho tempo. Sappi solo che io sono Gigi D'Alessio, quello vero. Sono stato scambiato nella culla con un impostore che ha preso la mia vita. Capisci che vuol dire? Se capisco, capisco che sei un emerito cazzone, una grandissima fava, un rotto in culo di merda, un serpente velenoso, fai veramente schifo, mi fai vomitare, dai, io ti odio! Thank you.